Sei già pronta? Sì Facciamo subito il bagno? Sì E guardate dove mettete i piedi Mi scusa? Si riguardano pure questi disgraziati Scusami Andiamo in acqua? Sì Vieni Aspettami Attenzione C'è una buca Attenzione Vieni qua Vieni qua Scherzetto balneare Cretino Non riuscito Bene Come va? Bene Stanco? Io? No Stefano Sei un bravo ragazzo Dopo No, no Qui ci vedono Dopo Dopo? Dopo Oh sole Oh sole Oh sole Non ti butta l'acqua No, no Danica Facciamo spesi Dai Giù Non ti butta l'acqua No, no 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 Grazie.